Enio, IGT Bellone. Il nome del vino in onore della divinità greca Enio, che i romani identificavano con la dea Bellona. Bellone 100%, vitigno recuperato e valorizzato dalla Cincinnati. Questo vino viene realizzato con le migliori uve in assoluto di un patrimonio viticolo molto importante della Cincinnati. Mi esce fuori un vino dal colore giallo intenso, con dei riflessi a volte anche dorati, profumo molto fruttato, profumo di mentuccia, erbe di campo, in bocca molto consistente, lungo. Lo berrei in abbinamento con carni bianche, con baccalà, anzi con baccalà sul letto di Ceci. Grazie a tutti.